Chi è il cane felice dopo aver fatto il bagno? Margo la pompiera! Margo la pompiera! Che aspetta il suo padrone? Questo è io! Questo è io! Ehi, dove vai Margo? È una pazza! È una pazza questa ragazza! È una pazza! È una pazza! È una pazza! Col cappottino per la pioggia? Cani pericolosi! Cani pericolosi! Cani pericolosi! Cani pericolosi! Dov'è il cane pericoloso? Dov'è il cane pericoloso? Chi vuole un biscotto? Margo? Chi vuole un biscotto? Chi vuole un biscotto? Seduta però, fai vedere! Sei bravissima, obedientissima! Guarda! Vedo ancora uno! Fai vedere che sei seduta! Nel centro, nel centro! Farma! Porca! Seduta! Bravissima! Questa faiolina! Margo? La Margo! Lo dai un bacio alla zia? Lo dai un bacio! Oh, madonna! Madonna! Incaricano paura del bagno proprio! Yow! No! Allora! No! No! UCLA! Grazie a tutti.